Come ti chiama? Alberto Monti. E tu hai vinto? Sì. Al 20, come ha fatto per vincere? Sono partito terzo, j'ai passé le nuovo 90 mois e j'ai gagné. No, in italiano, in italiano. Il francese non va bene. Eh sì, va bene il francese, ma anche in Sono italiano. partito terzo, ho superato i due davanti a me e così ho vinto. Eh sì, ma tu vinci sempre. No, non è Hai vinto anche alla mondiale, no? una volta, 4 volte ho vinto, ma tanti anni. Alla mondiale? Sì. E quando era? Adesso sono quinto. Eh? Sono quinto adesso mondiale. Eh sì, Sta vincendo un francese. grazie. Grazie.